Ciao a tutti, oggi vi mostro una partita che mi ha inviato un lettore di Matto Scacco volendo che io la commentassi, cercando di individuare gli eventuali errori che gli hanno causato la sconfitta della partita. Gioca col nero e analizziamola subito. Allora, E4, E5, partita di re e il bianco gioca F4. Giocando F4 propone il gambetto di re e vediamo come risponde con cavallo F6, declinando il gambetto di re. Una delle risposte principali infatti è cavallo C3 e qui dopo cavallo C3 ha giocato alfiere B4. Forse qui diciamo che c'è stato il primo errore, perché anziché giocare alfiere B4 bisogna giocare D5. D5 è una grandissima mossa che serve ad avere più spazio al centro e ovviamente in caso di cambio la posizione è pari in questo modo. Quindi ritorniamo alla posizione di prima, quindi alfiere B4, D3 e arrocco. Il nero non è messo male, anzi cavallo F3, anche il bianco organizza le sue forze, torre 8, cambio di pedoni e ora prima di spostare il cavallo, mossa intermedia di alfiere per C3 con scacco. Ora B per C3 e cavallo G4, H3 scacciando il cavallo e ricattura del pedone. La posizione non è affatto male, devo dire. Tuttavia ora il bianco prende spazio con D4, cavallo per F3 e donna per F3. Fermiamoci per un momento ad analizzare la situazione. Il nero è vero che ha arroccato, ma non ha fuori alcun pezzo. Praticamente il nero si trova quasi nella posizione di partenza, mentre il bianco ha il centro saldamente controllato e la linea d'attacco per i due alfieri completamente libera, quindi ha molte più prospettive d'attacco il bianco, ma tuttavia la partita è ancora molto buona. Qui il nero giocò D6, ovviamente per liberare l'alfiere campo chiaro e anche impedire un'eventuale spinta E5. Secondo un mio modesto parere qui bisognava giocare subito D5, anche perché dopo c'è la seconda mossa di 6 D5, quindi è una perdita di tempo. Se si giocava subito D5 si sfruttava l'inchiodatura del pedone 4 e ovviamente il bianco avrebbe giocato in questo modo. Dopo questa spinta in E5, bella alfiere 6 che blocca l'avanzata del pedone e sostiene il pedone F7 dell'arrocco. Dopodiché le possibilità sono tante, ma questa secondo me era la continuazione migliore, quindi possiamo dire che un altro piccolo errore è stata la spinta di 6, ma è comunque buona. Arrocco, no scusami, spinta di 6 e alfiere di 3. Alfiere si mette in posizione ottimale che punta a raggi X H7 e cavallo C6, cercando di tirare fuori un pezzo. Donna G3, cercando di fare questo trucchetto. Ovviamente il nero l'ha visto e gioca G6 per impedire questo trucchetto. Tuttavia ti voglio anche ricordare che per impedire questo trucchetto non esiste solo la spinta di pedone in G6, ma esiste anche lo spostamento del re in H8 che farai dopo, che se lo facevi subito guadagnavi un tempo. Infatti dopo alfiere H6 si può catturare l'alfiere perché il re non è più sottoposto a inchiodatura. Ritorniamo a noi, quindi è giocato G6, arrocco, il bianco ha un attacco fortissimo e qui D5, cosa che se avresti fatto prima avresti risparmiato un tempo. E5, re H8, anche qui se l'avresti fatto prima ne avresti risparmiato tempo. Alfiere G5, minacciando la donna, donna D7
alfiere F6, re G8 e donna H4 con lo scopo di donna H6 e G7 scacco matto. Qui hai tentato il tutto per tutto con donna G4 sperando che te la catturasse, ma in realtà c'era ancora una via di fuga, probabilmente non te ne sei accorto. Per fermare la donna che va in H6 esisteva la spinta H7 H5. In questo modo la donna avrebbe dovuto fare qualche manovra in più e avresti, diciamo, ritardato così la tua fine di qualche mossa, oppure si sarebbe potuta addirittura cercare di salvarsi in qualche modo. Dopodiché la partita è finita con donna G4, donna H6 e qualsiasi mossa e poi scacco matto. Quindi i principali errori secondo me sono state l'apertura, che dovevi giocare sin da subito D5, e qualche vari errori che ti hanno, diciamo, fatto prolungare i tempi quando potevi risparmiarli. Questi secondo me sono stati i principali errori. Per il resto hai giocato una buona partita. Ecco, il centro è stato un po' troppo controllato dal bianco, dovevi cercare di essere un po' più aggressivo, però credo che hai giocato bene comunque. Spero che ti sia stato d'aiuto questo video, alla prossima!